In questo nuovo video qua vi parlo oggi di Watch Dogs 1 però, perché non è il 2, e chiamiamo un bel po' di gente a chiamare la gente. Sì, con Bob. Cosa c'entra con Bob? Sì, con Diego Lacchierò. Non ne potrete mai capire come mi chiamerò. Watch Dogs. Faccio schifo così. Sì. No, capite mai come mi chiamo su. Cincin, vola bim bang. Non lo capirete mai perché io sono qua così. Personalità del personaggio. Capelli lunghi. Capelli corti. Aiuto. Capelli corti. Capelli medi. Medi. Eccoci. Qua. Ma io voglio attirare la gente, non mi credo qua. È la campagna che sono andata un pochino più avanti. Allora, devo andare qui. Qui, ok. Attiriamo la gente. Aspettiamo il tizio che può essere attirato. Scusate, ero in mezzo a voi. Andiamo a guidare, guidiamo. Mi sa che ho sbagliato a schiacciare, raga. Volevo fare tipo andiamo a guidare, boom. Ma che boom, Aiuto, mi sto rapendo. Dov'è il tizio da tirare? Eccolo là. C'ha pure la pura. Quindi aspettate. Ma ragazzi, non era davanti un secondo fa. Aspettate. Ok. Andare qui. Vai. Boom! E quindi qua mi fermo. Ok, raga. Ciao. Facciamo così. Bella hack. Questa è backboard. Backboard. O backboard. Door. Sta fermo il tizio. Ragazzi, abbiamo trovato uno stupidino. Guardate. Lui è qua. Aspettate. Mettere qua. È lui il tizio. Vedete qua. Non so se lo vedete, ma è qua. Aspettate, lo faccio vedere un po' più di vicino. Il tizio è lui. Solo che sta fermo. E se vedete che sullo schermo che traballano sono io, ma è la TV. Non è vero che è la TV perché è qualche esploso, quindi traballa tutto. Vedete, se io mi avvicino pure di più, succede questo. E quindi potrei fare così, aspetta. Boom. Allora ragazzi, questo qua mi sa che non è giocare e quindi ci rivediamo quando o ritorno a giocare o ho vinto. Ok ragazzi, abbiamo vinto perché siamo già abbiamo vinto. È tutto. Vabbè, bene, acchiereremo altra gente. Ma io non voglio sta roba. Levati. E vabbè, hacking online. Qua non me ne frega sta roba. Non me ne frega. Achillala la gente. Achillala legend. Achillala legend. Anche una amica non c'ha amici che hanno Watch Dogs 1. Ma hanno tutti what? No, what? Ok. Come si chiama la tizia? Facciamo attività. Si chiama... Cosa? Perché? Ragazzi è andato... Però il tizio non si sa perché. Vabbè. Questo qua
Attività fissa individuata. È lì dentro. Guardate. Aspettate. Cavolo. Muoviti. Grazie. Ragazzi, c'ho paura, non voglio morire, non voglio morire. Lo voglio dire, è stato promosso. Bravo, sei stato promosso, però sarai carato, mi spiace. Oh ragazzi, voglio proprio farmi vedere. Oddio raga. Oddio raga. Aiuto! Sto cercando di personalizzare quei frebbero fittizi. Ok. Ragazzi, mi sto cagando addosso. C'è una paura immane che mi scopra. Che fish. Dov'è? Dov'è? Eccolo, è lì. È lui, è lui. E direi di tornare su quel veicolo là. Ragazzi, ragazzi. Ma questa non è più frequente. Vestiti. Ah, lui ha comprato i vestiti. Vendita penale. Che? Guarda! No, che cavolo scendo? Fuggo! Bella zia, io fuggo. St'auto fa schifo. Ma è lui che la sta facendo girare o cosa? O è il veicolo che è senza tenuta? Cioè non tiene niente la strada sul veicolo. Cioè non è adatto per sta fuga, per le fughe che faccio io. Sì, devo fottere un altro veicolo. Investimi, vai, bravo, bravo. Io salgo sul tuo veicolo. Bella, bella zia. Sì, ragazzi, direi che questo qua è molto meglio per la fuga. Yes, it's a molto meglio. Aspetta. Sì, vieni. Il bersaglio ti vede. Sì, lo so che mi vede, lo so, lo cerco qua. Aspettate. Il bersaglio ti vede. Boom! Sì, voglio solo giocare con te. Boom, boom, boom. Miau. Ragazzi, guardate qua le mie doti da guidatore. Boom! Vittoria reale. Vittoria reale. Va bene ragazzi, direi che vi lo finisce qua. Buona visione a tutti, alla prossima. Ciao!